Questa sera prepariamo il radicchio marinato. In questo momento siamo in febbraio, fa ancora molto freddo qui in Italia e quindi è ancora una buona stagione per il radicchio. Gli ingredienti che servono per preparare questa ricetta sono 4 cespi di radicchio, la ricetta è per 4 persone, 2 bicchieri di aceto, un bicchiere di olio, 2 cucchiaini di pepe nero, 6 bacche di ginepro, 2 cucchiai di zucchero e un po' di sale. La prima cosa da fare è mettere in una grande pentola 2 litri di acqua. Ecco, qui ce n'è già uno, aggiungiamo un altro litro. Aggiungiamo i 2 bicchieri di aceto. Adesso mettiamo la pentola sul fuoco e portiamo a ebollizione. Mentre l'acqua è sul fuoco, puliamo i 4 cespi di radicchio. Ecco qui, il primo l'abbiamo già pulito. Puliamo il secondo, togliendo quasi tutto il gambo, ma lasciandone un piccolo pezzo, in modo che il gambo rimanga intero. Eventualmente togliamo qualche foglia esterna se c'è bisogno e diamo una sciacquata. Ok, adesso procediamo così anche per gli altri. Noi abitiamo nella zona di Treviso e quindi abbiamo la fortuna di avere il radicchio, quello vero, originale, il radicchio rosso di Treviso IGP, che viene spesso venduto in queste belle scatole dove c'è scritto appunto radicchio rosso di Treviso IGP e inoltre ci sono i 2 marchi di garanzia, radicchio rosso di Treviso IGP tardivo e consorzio tutela radicchio rosso di Treviso e variegato di Castelfranco. Sono marchi tutelati dal Ministero delle Politiche Agricole e Alimentari e Forestali. Bene, adesso l'acqua sta bollendo e procediamo con la nostra ricetta in questo modo. Nell'acqua che bolle con l'aceto vanno messe 3 delle 6 bacche di ginepro, un cucchiaino di pepe nero in grani, i 2 cucchiai di zucchero, e infine il radicchio. Adesso lasciamo bollire per 10 minuti. Il radicchio sta bollendo nella pentola da 10 minuti. Adesso togliamo la pentola dal fuoco
e aiutandoci con la schiuma-viola e una forchetta mettiamo il radicchio a scolare. Abbiamo scolato il radicchio e l'abbiamo lasciato a intiepidire. Adesso abbiamo già cominciato a tagliare il radicchio e cominciamo a tagliare anche l'ultimo. Lo tagliamo semplicemente a metà. Il radicchio in questo momento è tiepido. L'abbiamo disposto in un bel piatto. Adesso mettiamo un po' di sale, le 3 bacche di ginepro, il pepe che abbiamo schiacciato per bene, il pepe si abbina benissimo al radicchio e per finire un bel bicchiere d'olio che distribuiamo su tutto il radicchio. Adesso lasciamo il radicchio a macerare per ben 10 ore. Tra 10 ore sarà pronto per essere mangiato. Buon appetito!